Domanda ricorrente nel mondo Faber. Ma tra la Faber Slot e la Mini Slot, la macchina è la stessa, cambiano solo le dimensioni? In questa recensione affrontiamo questo e differenze, pro e contro entrambe le macchine. Ma prima di iniziare voglio ringraziare Nicola Rossi, anzi Nicola, scrivimi alla mail che trovi in descrizione, sarò lieto di farti un gradito omaggio. Nicola è stato scelto questa settimana perché è un mio fan, è una persona che mi segue, commenta, interagisce, condivide i video e questo aiuta il canale a crescere. Quindi grazie Nicola, ti invierò un piccolo omaggio e per tutti gli altri seguitemi e fate come lui, potreste essere voi a vincere settimana prossima. Partiamo con la recensione di questa Faber Mini Slot. Innanzitutto è una macchina che ha la dimensione di 18, 25, alta 26, pesa ben 4 kg che a dispetto della piccola stazza significa che comunque ha una buona qualità costruttiva. Questa parte è in plastica come la sorella Plast ed è una macchina, come potete vedere già all'occhio, molto diversa sotto il profilo delle dimensioni, ma molto simile sotto il profilo della forma. È differente il serbatoio, in questo caso il serbatoio è grande, è 1 litro, eccolo qui. E è diviso in due parti perché c'è sia il serbatoio delle acque chiare sia il serbatoio delle acque grigie, dove invece che appunto avere un reflusso verso il basso, in questo caso ce l'ha verso l'alto e diciamo vuota dietro quello che è l'elettrovalvola sfiata dopo l'erogazione del caffè, quindi è una soluzione molto particolare. Questo ha permesso una vaschetta di raccolta di acque grigie anteriore veramente molto piccola ed è un sistema veramente molto ingegnoso. La Faber Slot grande invece ha un serbatoio più classico e ha lo scolo delle acque grigie tutto frontale sia dal beccuccio sia dallo sfiato che non si vede, ma scarica comunque in questo spazio che è molto facile da rimuovere e da pulire e anche molto capiente. Non si può dire lo stesso invece di questo della Faber Slot Mini. Quindi il serbatoio è una soluzione particolare, è grande quindi 1 litro, mentre mezzo litro è il serbatoio delle acque grigie di raccolta. C'è solo questa versione disponibile, al contrario della Faber Slot dove ci sono tantissime versioni, tra cui quella americano, quella inox, quella deluxe. Invece la Faber Slot Mini è così come la vedete, è disponibile però in tantissime varianti di colore, però ha un unico gruppo con il pressacialda regolabile in ottone che lo eredita anche appunto dalla Faber tradizionale. Ha un termostato tradizionale di 95 gradi, quindi una buona temperatura intermedia tra i 93 e i 98 che di solito si trovano sulle macchine. Ha un assorbimento di 500 watt e 15 bar di pompa, il classico per l'erogazione a cialda. Andiamo adesso a fare tutti i nostri test, quindi andiamo a vedere quanto tempo ci mette per accendersi ed essere pronta per il primo caffè. Via! Mentre la macchina arriva a temperatura per fare le prime estrazioni di prova, andiamo a fare anche il test della tazza da cappuccino. Con la nostra solita tazza cappuccino, come vedete qui non ci entra, veramente si fa fatica, dovremmo rimuovere questa parte per farcela entrare, quindi diciamo che è una macchina mini anche sotto il profilo appunto di queste dimensioni, quindi per chi ama inserire la tazza cappuccino probabilmente avrà una tazza simile alla mia e non ci entrerà. Perfetto, è impiegato quasi 2 minuti, 1 minuto e 50, quindi un tempo in linea con il suo assorbimento molto basso. Andiamo subito a testare un'erogazione caffè, così vedremo anche come esce, ma soprattutto a che temperatura esce, partendo da macchina fredda a macchina pronta nel primo caffè. Già da questo pressare della leva, come vedete la leva sono di dimensioni totalmente differenti tra la mini slot e la slot grande. In termini di consistenza, resistenza e piacevolezza ovviamente la Faber è tutt'altra cosa. Anche qui il beccuccio, come vedete, di questo bicchierino graduato devo inclinarlo per inserirlo, sempre per quel discorso delle dimensioni di cui parlavamo prima. I tasti sono appunto accensione, che quando si spegne questo superiore vuol dire la macchina è pronta, e erogazione. Andiamo a erogare e prendiamo la temperatura. Perfetto, andiamo a campionare la temperatura. Questa erogazione è di un 100% arabbica, molto delicato, quindi dovrebbe fare poca crema e in più la macchina è fredda e quindi anche in quello ovviamente non aiuta a creare la corposità che si è abituati nell'espresso. Comunque è venuto un buon risultato in tazza. Vediamo la temperatura. Perfetto, 55 gradi. Questa è la temperatura della prima erogazione. Andiamo a fare subito una seconda erogazione.
Come vedete la macchina, al contrario di questa grande, ha una stabilità diversa, quindi spesso ci si aiuta tenendola col resto del braccio, ed è una macchina quindi che è più adatta a un utilizzo casalingo, facendo pochi caffè, rispetto a questa macchina invece si può prestare facilmente anche un utilizzo molto intenso, magari all'interno di un ufficio. Questa è molto più piccola e per pochi caffè allo stesso gruppo, quindi il risultato in tazza è veramente uguale. Adesso andremo a fare una seconda erogazione, monitoreremo la temperatura del secondo caffè dopo la macchina è già stata calda e ha fatto una prima erogazione. Se vi piace il caffè caldo vi ricordo sempre di fare una prima erogazione a vuoto, io in questo caso l'ho fatto con la capsula per avere un parametro sempre costante, ma voi se avete il piacere di un caffè sempre molto caldo erogate una prima tazzina di solacqua calda, aspettate la tazzina si sia scaldata grazie appunto a quell'acqua, fate passare un minuto e poi erogate il secondo caffè all'interno della tazzina e quindi sarà calda, la macchina sarà calda e il corpo macchina anche. Vedrete che il risultato in temperatura sarà veramente diverso. Andiamo a vedere di quanto. Vedete già come cambia la corposità. Perfetto, monitoriamo la temperatura. Già abbiamo superato i 54 gradi di prima. E vi vorrei far vedere come anche cambia il colore del caffè. Questa seconda erogazione ha un colore nocciola più intenso, sintomo di una migliore estrazione. Questo giusto per farvi rendere conto di come sia importante che la macchina sia a posto e la macchina sia calda, e questo condiziona tanto il risultato in tazza. Non è solo un tema di miscela, perché come vedete abbiamo fatto la stessa miscela. Perfetto, 64 gradi, quindi ci sono stati 8 gradi circa di differenza tra la prima erogazione e la seconda erogazione. Quindi parlando del funzionamento di questa macchina abbiamo detto innanzitutto rimuoviamo la cialda come sempre, perché altrimenti si va ad asciugare, si secca e c'è il rischio di rovinare la guarnizione. Questo è il più freddo e questo è il più caldo. La seconda erogazione è decisamente diversa dalla prima. Questa macchina è totalmente manuale, quindi abbiamo visto un tasto di accensione che rimane sempre illuminato, una spia che quando è rossa significa che la resistenza si sta scaldando, quando è spenta invece vuol dire che la macchina è pronta e si può erogare il caffè, e un tasto per l'erogazione appunto anch'esso manuale. Come tutte le macchine a cialde, se avete visto anche le altre mie recensioni a cui vi rimando ad andare a vedere, per esempio quella della Frog, oppure quella della Roma Plus, oppure della sorellona Faber Slot Plus, è importante fare una decalcificazione costante. Vi consiglio sempre di farla ogni mese, vi rimando al video sulla decalcificazione in cui spiego come farla sia a un metodo di casalinghi sia con un decalcificante apposta. Io vi consiglio di utilizzare quello che trovate in descrizione, che io ho già provato e mi sento assolutamente di consigliare, costa anche poco ma è un ottimo prodotto made in Italy. E fate la decalcificazione, perché l'unica cosa che si può rovinare in queste macchine, appunto, a parte qualche difetto che può capitare a una macchina difettosa, ma è l'ostruzione dovuta al calcare, quindi utilizzare sempre acqua in bottiglia all'interno del serbatoio e soprattutto fare spesso la decalcificazione. Parlando appunto del funzionamento, una macchina a cialde normale, si inserisce la cialda, si fa fare il clack alla leva, come vedete queste dimensioni fanno sì che la leva sia molto corta, sicuramente meno resistente rispetto alla sorellona, e poi appunto una volta erogati i caffè va pulito il serbatoio delle acque grigie, che è molto piccolo, e poi va riagganciato, non è sinceramente molto comodo. E inoltre non è molto comodo la parte posteriore, dove ogni volta per poter svuotare il serbatoio vanno estratti i tubi, sganciato, e poi va appunto pulito per svuotare la parte delle acque grigie, che è lo sfiato dopo l'erogazione del caffè, ma è difficile da svuotarlo se nel mentre si ha l'acqua pulita nella parte serbatoio. Quindi veramente non saprei come consigliarvi, perché non riuscite a svuotare solo la parte di acqua grigia, c'è il rischio di buttare anche l'acqua pulita, che però non volete buttarla perché magari l'avete messa da poco. Dovete stare un attimino, trovare una vostra comunità su come fare per riempire e svuotarla. Io sinceramente a riempirla la riempio con una piccola brocca e poi smonto questo serbatoio solo per pulire appunto le acque grigie. Una volta che proprio si sono riempite, allora a quel punto faccio tutto questo smontaggio, togli e metti i tubi. Non è una soluzione pratica, quindi è normale che quando mi viene domandato ma cosa cambia, in realtà il gruppo non cambia. Come vedete tutti e due hanno la ghiera in ottone regolabile, hanno lo stesso gruppo macchina, gli stessi bar della pompa, la stessa temperatura del termostato, però tutto il contorno cambia totalmente. La praticità di rimuovere un serbatoio come questo
di pulire un raccoglitore di acque grigie come questo è totalmente diverso dalla praticità di farlo su una macchina così piccola, che ovviamente ha dei meccanismi creati per far contenere le dimensioni e non pensati per un utilizzo magari intensivo, dove si andrà a svuotare e riempire spesso questo serbatoio, ed è proprio una questione di qualità costruttiva in generale. In queste dimensioni questa leva è veramente più cedevole rispetto a questa da tutt'altra resistenza, ed è quindi pensata una macchina con utilizzo più casalingo per chi vuole veramente una mini macchina, perché come vi ho detto all'inizio le dimensioni sono veramente piccole, senza rinunciare a una buona qualità del caffè. Bene, parlando di questa tipicità di funzionamento totalmente diversa e da una praticità generale dovuta alle dimensioni, vi ho già un po' fatto i pro e i contro. Cioè questa macchina come pro ha che è una macchina a cialde, che secondo me è già un buon vantaggio, è una macchina made in Italy ed eroga un buon caffè. Questo fa parte di tutti i pro di una macchina che appunto sotto questo profilo mi sento di consigliare. Quello che per me sono i contro sono un po' anche pro, cioè le dimensioni che sono un pro diventano dei contro per quanto riguarda questi meccanismi del serbatoio acque grigie, del reflusso dell'acqua grigia sul posteriore, di un serbatoio piccolo e comunque incastrato in una maniera particolare che è difficile da svuotare, veramente poco pratico. In più questa leva è veramente piccina, non comodissima, e questo fa parte appunto dei contro. Quindi a chi si rivolge questa macchina? A chi adora il mondo Faber ma vuole un prodotto veramente piccolo perché ha poco spazio in cucina. Per tutti quelli che non hanno problemi di spazio possono andare sulla sorellona più grande, che sicuramente è più pratica a parità di caffè. Tutti gli amanti del mondo Faber che non hanno problemi di spazio possono andare sulla sorellona più grande, oppure sul mio canale si possono vedere tutte le altre recensioni delle macchine a cialde e a capsule per farsi un'idea generale e andare a vedere i pro e i contro di ognuna per fare una scelta consapevole. Per dubbi e domande su queste e sulle altre macchine scrivetevene nei commenti, sarà mio piacere rispondervi. Con questo vi saluto e vi lascio al prossimo video. Un saluto e alla prossima!